Prosegue la mobilitazione dei dipendenti ex Aras e l'Associazione regionale allevatori che attendono che vengano espletati i concorsi per poter transitare nell'Agenzia regionale Lahore, un processo che si è bloccato, hanno denunciato a più riprese per questioni burocratiche che sta impedendo di dare corso all'accordo sottoscritto tra Regione e Governo. Stamattina i dipendenti hanno tenuto un presidio in occasione dei lavori del Consiglio regionale. I tecnici, quasi 300, chiedono che il Presidente della Regione Cristian Solinas, al momento titolare delle deleghe di assessore agli affari generali e all'agricoltura, dia nulla osta alla Lahore per procedere con i bandi di concorso per l'assunzione del personale, una procedura che, come stabilito nella precedente legislatura, consentirebbe ai lavoratori ex Aras di poter entrare a pieno titolo tra i dipendenti dell'Agenzia Lahore e di fornire assistenza alle aziende agricole. Per Paola Naitana, portavoce dei dipendenti ex Aras, si tratta di un'avvertenza giunta alla fine perché il passaggio che manca non è un'attività straordinaria. Le risorse per i bandi sono già a disposizione da ore, manca solo l'ok degli assessori competenti. Sulla stessa lunghezza d'onda anche Osvaldo Iba di Confenderdia. La direttrice Lahore deve presentare la richiesta ufficiale al Presidente Solinas per poter procedere in maniera ordinaria ai concorsi e il Governatore deve dare l'input per proseguire. Noi riteniamo che non si tratti di un'attività straordinaria perché il percorso è già stato preparato e ci sono stati tutti i passaggi precedenti.